E' un'altra cosa. E' una canzone dei Puc. Ma stai bene? Ma sì, sì, era così, è capitato per caso. Passavo da una radio all'altra quando improvvisamente mi è venuta questa canzone fuori, un'allegria. Ma qual è? Forse tu non sai cosa sia perché sei triste. Si chiama Macarena. Macarena? Macarena, sì. Fammi pensarlo, ho già sentito. Forse è una sonata per violoncello di Mozart. No, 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 come tutto un tastieroni, bonghi e maracas. Mi sa che non la conosci niente. Paolo! La Macarena è la canzone più famosa della terra dopo tanti auguri a te. La conosci anche mia nonna che è sorda dal 74. Una volta ho visto un cocker che ululava il ritmo della Macarena. Ah sì? Il cocker ululava soltanto o suonava anche i tastieroni? Eh sì? Eh! Eh, eh sì? Eh, eh, eh sì? Eh eh! Eh! Eh eh! Eh no, bello questo ritmo. Meccia allegria. eh! Uh, tove l'avete sentita! È mia, è mia, tutta mia musica e testa, soprattutto la musica, tutto lì No, ma non ci posso credere, non lo sapevo Ma dai, non lo sapevo neanch'io Strano, lo sanno tutti, questa, questa canzone sarà, sarà la sigla del mio locale, il dimmi di sì Devo dire che però a questo capolavoro manca qualcosa Qualcuno che con la sua creatività inventi un balletto Anzi c'è qualche ballerina qua in ufficio, donne accorrete, faccio dei provini per delle ballerine, vero? Posso provarci io, ho fatto cinque anni di danza, magari ci riesco Ma guarda le volte, che combinazione hai sentito Luca, ma certo, hai mica un bichini? Eh no, devi accontentarti della versione vestita, piuttosto, come si chiama la canzone? La maccherona, bel titolo vero, è una lunga storia, poi te la raccontiamo, la maccherona D'accordo, beh allora io vado a tirarmi i suoi capelli in bagno e torno subito Vai, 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 ciao, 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 la maccherona Becille, meno male che la conoscevi, si chiama Macarena Efficente, se ti avessi lasciato dire Macarena Chiara l'avrebbe cercata su internet E avrebbe capito che ti sei inventato una mitragliata di balle solo per farti condannare a cinque anni per molestie Sono pronta? Sì Da dove vogliamo cominciare? Avete già un testo? Sì, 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 è già tutto scritto qua Deve essere molto corto, immagino E come fa? Di che parla? Di questa maccherona, così, tanta allegria, fine, poi tutto tastironi, bonghi e via E presto, siamo pronti Ah, quindi devo cantarlo io? Beh, certamente Beh, grazie, molto gentile Prego Vado, eh? Sì Mangia con noi in allegria la frittatona, mangia con noi in allegria la bombolona Mangia con noi in allegria la rigatona e maccherona E beh, fa riflettere Eh sì, beh, certo, il testo Ora, pensiamo a Chiara, dunque, la bombolona va bene, la frittatona me la devi dare di più Più frittatona, più frittatona Seconda strofa, siamo pronti? Ah, c'è anche una seconda strofa? Eh beh, certamente Quindi io vado avanti Allì, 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 vado, eh Vado, eh? Mangia con noi in allegria l'insalatona, mangia con noi in allegria la focacciona e maccherona Dai, basta, il ballo c'è Il mio stacchetto, ma scusa, ma è cortissimo, dura meno di un messaggio vocale di WhatsApp Ma infatti, infatti, non è finita, ci sono ancora 17 strofe di grandi tastironi e sudore Eeeh, maccherona Ti prego Luca, aiutami, aiutami Sta per arrivare Chiara, mi mancano ancora quattro rime con coconona, facciocona, porcellona Paolo, farò un breve riassunto per chiarirti le idee Sei sposata, hai due figli, hai superato i 40 e stai aspettando una ragazza che potrebbe essere tua figlia Con la scusa di provare un balletto su una macarena rivisitata che millanti di aver inventato solo per provarci Mi sono dimenticato qualcosa Sì, ha detto che porta un'amica e provano vestite da conigliette Età dell'amica? 23, non ancora fatti Caramellona, patatona, raviolone, mozzarella Sei un poeta, eccola qui la nostra grande ballerina Sei pronta per una seratona di ritmi, tastironi, allegria? Sì, sì, cioè no, cioè la macchina è bellissima, ti piglia il corpo, ti costringe a ballare E allora arrendiamoci, andiamo a ballare, la tua amica ci aspetta a demi di sì La tua amica, la tua amica, la tua amica, la tua amica Bravissimo, si chiama Lumbada Lumbada, e l'ha inventata Stefano Spacca ragazzi, vado a provarla a casa sua, prezzo di tutto Dai, senza rancori, e poi comunque è sempre allegria, maccherona Eeeh, maccherona! Vabbè, però è simpatico sì Ma niente, uno inventa una canzone, la canta, la balla e guarda il risultato Paolo, la canzone non era la tua Ma, la canzone di chi la canta, la balla e ci mette il cuore, va bene? Che bella questa canzone, mette allegria, mi ha voglia di ballare Dove l'avete sentita? È mia, è mia, tutta mia, musica e testo, soprattutto musica Vada, amica un'amica o una nipote sui 22? Veramente no Allora guarda, vi lascio A ver, no Imparza! No, no, no.